Vai! 50 tornante destro lungo, 100, 100 tornante sinistro lungo, per destra 5, per destra 5, al re il tornante destro, per tornante sinistro lungo, per destra 3, per destra 2, al re il sinistro 2, 2 volte, al re il sinistro 2, 2 volte, per tornante destro, 20 sinistra 3 lunga, 100, al re il sinistra 3, per destra 3 lunga, sinistra 3 lunga, 50, sinistra 4, 20, 8, 100, sinistra 5 salta, 150, a rotto sinistra 4 subito, per tornante destro lungo, 100, sinistra 5, 100, destra 5, 100, al re il tornante sinistro, 100, a rotto, accenno destro, 20, sinistra 5, per tornante dentro, sinistra 5, per tornante dentro, 100, sinistra 5, 50, a rotto sinistra 5, 50, sinistra 5, per tornante dentro, 100, 100, destra 4, 50, destra 5, taglia, per tornante dentro, per tornante dentro, 200, scicare, tra destra, tra destra, tra destra, destra 5, lunga, 150, sinistra 5, 150, scicare, tra destra, destra 4, lunga, per sinistra 4, 20, sinistra 4, per destra 3, 100, destra 3, 100, destra 3, cento, destra 3, cipare, tornante sinistro, cipare, tornante sinistro, 100, sinistra 3, a race, 100, destra 3, taglia, 100, destra 3, taglia, per sinistra 3, e subito tornate destro, sforzo, sforzo, 50, destra 3, non tagliare, per sinistra 3, 100, a rosso, sinistra 3, subito tornate sinistro, subito tornate destro, 100, sinistra 4, per destra 3 vela, destra 3 vela, scelto, fine prova, bene, bene, cazzo,